Salvataggi eroici e soccorsi disperati. Marostica ancora una volta scende in campo. Sono 41 i comuni colpiti dall'alluvione e oltre 20.000 gli sfollati, soprattutto nelle province di Bologna, Forlì Cesena e Ravenna. La Romagna è sott'acqua e con le ultime forze si aggrappa l'aiuto di 1.200 volontari, gommoni, elicotteri e 600 vigili del fuoco. Forze arrivate sul campo da tutto il Veneto, anche da Marostica. Siamo stati allertati dalla Regione Veneto nella serata di martedì, abbiamo quindi attivato la nostra squadra di soccorso fluviale, siamo partiti nella medesima serata, siamo arrivati qui nel paese di Molinella, in provincia di Bologna, nella nottata. In soccorso 5 unità del nucleo spelo alpino fluviale, volontari marosticensi attualmente impegnati nell'evacuazione delle frazioni di San Martino in Argine e Selva Malvezzi. Abbiamo fatto nella giornata di ieri più interventi, il più complicato è stato nel pomeriggio di ieri che abbiamo dovuto intervenire su un'abitazione dove c'erano dentro 2 persone, marito e moglie, e distante da dove non c'era l'acqua erano circa 2,5 km. Una distesa di acqua e fango, famiglie riparate sui tetti e intere aree isolate. Le faccio solo un esempio per raggiungere Selva, una frazione di Molinella, la notte tra martedì e venerdì 5-10 minuti, adesso se van bene sono 3/4 d'ora, perché i ponti sono tutti chiusi o per esempio crollati, i collegamenti sono difficilissimi e poi le aree allagate l'acqua raggiunge anche i 2 metri, 2 metri e mezzo. Sono 23 i fiumi esondati, 280 le frane e oltre 400 le strade interrotte e l'allerta rossa non è ancora finita. C'è stata anche una piena di un fiume minore stanotte e noi siamo stati preallertati che nel caso ci sia qualcosa per poter intervenire. C'è paura, le persone anche che non sono in zone alluvionate vengono lì e ci chiedono: ma diteci la verità, qui siamo tranquilli noi o c'è pericolo di qualcosa?